aiuto aiuto fatemi uscire di qui linda forse dovrei no no diamogli una possibilità ehi la ehi la vengo in pace è bellissima ma che dicevano quelli lei è come un angelo un angelo che si avvicina troppo che si sta facendo a chi mi stai strangolando grazie mi serve la gola per parlare perciò grazie tu mi somigli oh ciao ciao mi chiamo blu hai presente il gorgonzola quello che puzza di piedi alle venature blu come me ma che dico idiota idiota forza non abbiamo molto tempo aspetta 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 sei pronto per cosa oh certo va bene autostima rapace innamorato va bene oh ehi che stai facendo cosa quello che volevi tu ma se ne vogliamo parlare tu che cosa fai sto cercando di evadere si evadere era era quella cui miravo un po di evasione aspetta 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 tu davvero pensavi che ci saremmo baciati credo che occorra un aiutino so di avere un discreto piumaggio ma non solo quel tipo di pappagallo ok io non c'entro niente con questo ma ammetti che la canzone non è niente male naturally vai lionel wow vanno velocissimi lionel ricci funziona sempre forse dovremo concedere loro un po di privacy non lo so se sia il caso di lasciare blu qui da solo no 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 non ti preoccupare se il violi terra d'occhio tutta la notte e poi ecco un gioiello aiuta non lo so sealling Musica Musica